24 aprile 12. Eletti, amici cari, restate, felici, nel mio amore. Se sono con voi, che vi manca? Sposa amata, vedi quanta inquietudine? Gli uomini della Terra cercano e non trovano, sospirano e non si consolano. Mi dici dolce amore, ogni uomo cerca te, vuole te, sospira te, ma per trovarti, talora, va nella direzione sbagliata. Tu, Santissimo, creando l'uomo, hai lasciato la tua firma nel suo cuore ed egli ti desidera, arde dal desiderio di te l'anima inquietta finché non ti trova. Concedi all'uomo di conoscerti sempre più e sazia la sete, che è del tuo amore. Tu, Dio, tu, Santissimo, ami, ami immensamente, tutto hai fatto per amore e tutto continui a fare per amore. Vuoi donare il tuo sublime sentimento, ma l'uomo, spesso, non capisce, è distratto dalle vanità del mondo e non comprende. Dolce amore, Santissimo Gesù, fatti conoscere sempre più. Nessuno ha mai conosciuto il padre caro. Tu l'hai rivelato, tu l'hai fatto conoscere, hai detto a Filippo, chi vede me vede il padre. Questa frase è un poema d'amore, ricolma l'anima di felicità. Vedo tanto atturbamento nei cuori in questo tempo, sento i lunghi sospiri di chi sta perdendo anche la speranza. Capisco che l'uomo del terzo millennio ancora non ha compreso di essere tanto amato da te, Dio, da essere stato creato per amore, permeato del tuo sublime sentimento. Se questo avesse compreso, solo un po', non ci sarebbe più sulla terra un solo infelice, non si sentirebbero lamenti e sospiri, ma solo canti di felicità, inni di gioia. Com'è grande e sublime la gioia di chi ha compreso di essere tanto amato da te, Dio. L'uomo è lieto anche quando capisce di essere amato da un suo simile, ma la sua letizia è superficiale, quando però capisce di essere amato da te, Dio, la sua gioia è profonda e stabile. L'uomo si realizza quando comprende il tuo amore, quando si lascia andare nell'onda del tuo sublimissimo sentimento. Vedo intorno a me un mondo molto inquieto e mi chiedo se gli uomini abbiano compreso la loro dignità, la loro alta dignità, la loro vera origine, il progetto sublime, che c'è su ciascuno di loro. Alzo gli occhi verso di te, Gesù, che ti degni di apparirmi anche in questo giorno. Oggi mi appari nella tua maestà di re dell'universo. Le tue vesti sono splendenti e sontuose, come quelle delle re più grande. Il tuo volto è luminoso. Mi immergi in una luce, che non esiste qui sulla terra. Ti guardo, amore santissimo, davanti a tanta bellezza il cuore tremerebbe, se tu non operassi con la tua tenerezza. Dico a te, piena di emozione e felicità voglio essere tua per sempre. Dolce Gesù, degnati di accogliere la piccola creatura, che ha tanta sete di te e nulla desidera, se non di essere tua per sempre. Ecco le tue parole, chi ardentemente mi desidera mi ha già, su di lui si è realizzato il mio progetto. La visione è splendida, inesprimibile, sento un fiume di felicità invadere la mia anima. Capisco che questo è il progetto tuo accogliere in te ogni anima per farla felice in te. Sento un canto dolcissimo. Gli angeli cantano con voce sublime Christus vincit. Christus regnet. Christus imperat. Chiudo gli occhi e mi perdo in tanta sublimità. Possa il mondo conoscerti. Ogni uomo faccia della sua vita un canto di adorazione a te. Sposa cara, vedi quali meraviglie compio per chi mi ama. Vivi, felice, in me. Gesù. Figli cari e tanto amati, anche in questo nuovo giorno la Madre del Cielo vi invita alla gioia. La resurrezione di Gesù vi fa comprendere molte cose. Gesù è morto, Gesù è risorto, se con lui morite, con lui risorgerete. Figli amati, se vi aprite al suo amore, avete la gioia, che non tramonta. Figli, meraviglioso è il destino dell'uomo preparato da Dio. Serve, però, fare le giuste scelte, giorno dopo giorno. Figli amati, le pene del momento sono passeggere sono come nuvole, che il vento spazza via. Non temete, non tremate per quello che accade nel mondo, confidate in Dio sempre, sempre, sia quando tutto va bene e sia quando tutto va male. Sempre piena sia la vostra confidenza in Lui e, quando tutto va bene, dite benedetto sia Dio, per la sua tenerezza e bontà. Quando tutto va male, ripetete le stesse parole e supplicate il suo aiuto per sostenere le prove. Figli amati, ogni giorno sia un canto di gioia per il dono della vita, sia un canto di gratitudine, volto a Dio, sia un canto di adorazione a Lui. Figli amati, voi state volando verso la grande felicità? Siate perseveranti nel bene e Dio vi farà contemplare le sue meraviglie. Insieme, adoriamolo. Vi amo tutti. Ti amo, Angelo mio. Maria Santissima.